Se cerchi un uomo bello a guardare me, perché non ho questa virtù? Se lo cerchi di chi affascinante non sono io, non ho brillato neanche un giorno a vita mia. Sai che è bello, sai che è fumo, sai che è giù, anche con me, sono un lista per poter discutere.